Sì, oh, massa numero 69 Adesso ci metta la musica, quindi non c'è problema Dovevi dire il cazzo che vuoi fare, grandi E' da questi soldi, Davide Non bestemmiare, devi portarli di da coso Vai, grande, guarda che roba E dolce, e dolce Guarda che roba, ma come ti chiamano? C'è che lamenta C'è che lamenta Andare sul canale Fausto Daniele Su Youtube Fausto Tornei Fausto Daniele No, Sport MDF C'è il canale, su Youtube Comunque sì